Musica E così in agrovinico quando arriva la bulletara alla luce. E come te dà, se parlo, almeno tu te puoi cantare. Cicillo, fatia sempre, ma ho congioruto, a dove è? Non ne parlavo proprio. Se fossi preparati, ma stessi mangiare ancora come un uomini primitivo. Vieni lì tutti i due figli. Dove dormire a Nova York, ogni tanto mi mandano la cosa risolta. A Natale mi mandano 30 dollari. Mi scelta un muro di terno, un po' funzina. E poi non la poteva andare a culparare a zuccarare. E mi racconta un bello terno, ovi? No, scuola, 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 scuola. Come si appiccica? E non è facile. Tu, metta la stina andata a preparare la corrente. E andati subito. Pugano un uomini, e fino a che hai una bellezza. Senza braccio, e senza cendere. Se cose moderne sono necessarie, ma io non mi posso permettere. Chissà, quando mi ha già trattato la televisione. Beh, io mi ha accattato due anni fa, quando donno mio mi hanno una bella cosa risolta. Chiamai a fulco, alla sabonata. E mi ha accattato. E una simenza la fanno in Germania. Una simenza. E io, Romina, tutti i suoi riusciti andano a compagliare la fattiglia. Che bionio. Una volta vi avevo un musiciero. Una volta la storia a doppia, e tutti i suoi riusciti andano a fattiglia. Meno male, da ciccillo, non vai trovando nessun coso. Ma sera torna a stracolopo a andare. Si sente un comune, dato per ragio. E si vai a fulcare, appena rompo mangiato. Beh, state buono, stasera tu lo torni. Ma Sina, non ti preoccupare. E, che è nata lì? Quando ti vuoi avere una trasmissione piena, sera, non devi fare un crescito. A me, mi piacciono le canzoni napoletane. E' bello. Quando fanno un festival, vengono. E' bello, è bello. State buono, state buono. Veniretta America. Quale mai hai accattato, tessi cose moderne? Se non c'era tuo donno mio che mi hanno resce, che resta tu? Onde sei passato? Ma cattà è pure un frigorice. Acostite in la roba sempre per la fresca fe.